Non sono pedoni con il casco, sono centauri. Alla partenza il rumore era assordante, sembrava di essere a Roma di notte durante l'estate. E ha continuato ad essere assordante per ore e ore. Loro hanno continuato a correre, tutto intorno una siepe di spettatori resistenti e invabili. Li abbiamo lasciati lì, non vi sappiamo dire chi ha vinto. Quando ce ne siamo andati, correvano ancora. Alla partenza Alla partenza Alla partenza Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.